trascinanno Cupido, forza creatrice nesciuta di lo subisso, e d'arco e frecce armato, 4 cavalli, e anche allazzati a un carro di fuoco inciammato, si fermarono al lato di un fasceggio da pozzi. Lo dio Garzonedro, attratto dello profumo di melica niscia di già fascigiaria, ci abbolò di sopra mangiandosi tutto. Mentre se l'arraffava, Gini Chiarmuzzi lo pungera a tutte le banne. Cupido sentì un tale dolore, Calesto io a trovare a sua madre Venere, lamentandosi di come un sette da questi negozi e con tanticche di pungiglione potrò provocarci tanta sofferenza. Venere ci disse: figlio mio, pure tu sei nico quanto amparmo, e come la puzzi mozzichi quando con gli ammoccatori che danno varocchi armi l'arco e scatti le tue terribili saetti, non si sa più unni e contro cui. Orvo d'amorisi, nunca soffre e sta temuto.